Benvenuti in questa nuova puntata di Rimecavote, la rubrica storico-culturale del gruppo CavaStoria è patrocinata dal comune di Cava de Tirre. In questa nuova puntata vi proponiamo una poesia scritta in dialetto napoletano da Giovanni Iovine ed intitolata A casa mia, poesia pubblicata sul periodico cavese Il Castello nel mese di gennaio del 1989. Il testo è un inno, se così lo vogliamo definire, alla sua vecchia abitazione situata a Pregiato, abitazione che lo stesso autore vendette molto tempo prima per poi traslocare nella vicina Salerno, in un palazzo del Parco Aurora. Ci descrive nella parte iniziale del componimento il sole che irradiava la sua vecchia abitazione, il giardino ricco di frutti, ricco di ortaggi, il terrazzo con i mille colori dei fiori, il canto dolce degli uccellini nelle voliere, del maiale che non poteva mai mancare e dice l'ucasiel chinigallanel. Nella parte centrale invece ci descrive un po' la sua nuova abitazione, la sua nuova dimora che è scarna di tutti questi elementi, tanto che lo stesso autore dice che il sole arrivi soltanto nella controra. Nella parte finale invece racconta delle sue continue passeggiate serali nella frazione di Pregiato, prima di rientrare nella sua nuova dimora, che ogni qualvolta si ritrovi a passare davanti alla sua vecchia casa, si ferma lì davanti a guardarla e a pensare di poter un giorno ritornare. Ed è lì che tutti i momenti vissuti in quell'abitazione si rifanno e rieffiorano in lui vivi e forti. Interpreto della poesia per noi Alessandro Bruno. Buona visione. Una dica cosa che è difficile ma qua, in casa mia ho beviato che non aveva tanto tempo fa. Il giardino, la logcia e il porgolato e l'armonia con il sole stava là quanto la criolla e le mie quanti ocelli veniva e ancora stava a cantare con un castello di gallanelle ma il lusso non aveva mai mancato quanti frutti belli nel tuo giardino limone, arancia e poca che in Maltese la malva rosa, l'accio, protosina, cuaglie, cipolla e pommarola appesa invece mostriva su qualche euro il palazzo di lusso è un quarto piano ma solo per andare a controllare e pari stare a casa assai lungata e vado per impiegare tutte le sere e la casa a me m'encanta la guarda la guarda e faccio sempre romanzire ma ascoltando senza poter dormire ma sono compensionato e dormito e scopo a me spagato il tuo cuore scopo tutta era nata, sto senza fare niente prendo un giardino, la ucina, mei giuro e la casa a me m'encanta la guarda e pommarola e la casa a me m'encanta la guarda e pommarola tutto scontato e che ci posso fare che state un po' di vita mano a mano insieme alla mia moglie a giocare la casa a me m'encanta la guarda e pommarola la casa a me m'enclare la casa a me m'encanta la guarda e pommare la casa a me m'encanta la guarda e pommarola Grazie a tutti.